Eccola la prima bomba del mercato 2027, non si aspettava che altro, quindi Pedro Acosta andrà in Ducati, Tardozzi se ne andrà, ma non parliamo solo di Acosta, cerchiamo di fare ordine, rimanete fino alla fine perché questo è il primo episodio della rubrica Lato Mercato, dove andremo a parlare delle notizie che riguardano i trasferimenti del 2027, quindi usciranno dei video dedicati dove commenteremo le notizie senza andarne a parlare nei dopogara. Dunque rimanete fino alla fine e per non perdervi nessun video sulla MotoGP, fra attualità e molto altro, fra cui le storie, perché 2 giorni fa è uscito un nuovo video proprio su quello, iscrivetevi e attivate la campanella delle notifiche. Mi prendo qualche altro secondo solo per informarvi, non skippate uscite dal video perché è importante che il mio ecosistema qui sui social si continua ad ampliare, perché ho aperto questo nuovo canale dove a breve uscirà il primo video in cui si parlerà di tematiche che non riguardano lo sport ma un po' le cose di vita in generale. Non vi spoilerò nulla, ma penso che sia un modo per dare una mano magari a persone che sono in difficoltà o hanno dei dubbi in generale, ed è un modo anche per aprire la mia personalità sui social. Quindi è una cosa che si aggiunge al canale dedicato al calcio. Se vi va iscrivetevi pure a quello, e ai miei profili Instagram e TikTok. Seguitemi soprattutto su Instagram, che lì dobbiamo crescere. E infine, se siete in giro o in macchina, tutti i video di questo canale d'ora in poi li potete trovare anche nel podcast dedicato che trovate su Spotify, Apple Music o altre piattaforme per ascoltare, così siete sempre in buona compagnia. Trovate tutte le info in descrizione. So che non c'entra molto con questo canale delle moto, ma se questo canale sta andando bene e ha i suoi buoni risultati finora, ma c'è ancora molto da fare, è anche grazie al lavoro che c'è dietro gli altri profili, quindi è importante cercare di spargere bene il tutto, ovviamente per chi è interessato a certe tematiche. Dunque, si parla di Pedro Acosta in Ducati. Diciamo subito che questa notizia in discrezione, perché ovviamente sono tutti rumor, questi qui, arriva dal giornalista spagnolo Manuel Pessino, mentre era in diretta sul canale YouTube di Giovanni Zamagni. Ovviamente in questi video faremo delle ipotesi, andremo a commentare le notizie che possono avere un minimo di verità, non parleremo di tutte le voci che circolano, perché la maggior parte saranno fake news e ci facciamo una testa così. Poi magari se vengo a sapere qualcosa anch'io, magari ci faccio un video. Pessino dice che Acosta ha già firmato con Ducati e che l'operazione alla Hamilton è fatta. Questo è il virgolettato che è andato virale. Io sinceramente non paragono molto questa possibile operazione a Hamilton e la Ferrari, perché Lewis è a fine carriera, ha vinto tutto, la Ferrari è sempre stato il suo sogno e chiaramente è un dream team quello con Leclerc, perché se la macchina fosse da mondiale ci sarebbero due bei galli nel pollaio, perché anche se Hamilton è vecchio, un po' come Alonso, se avesse la macchina competitiva vincerebbe il mondiale, secondo me, quindi è un paragone che ci può stare solo se parliamo di due top piloti in un top team. E poco dopo, in quella diretta, Pessino ha mostrato una foto di Senna e Prost, che secondo me ci sta di più. Perché? Perché torniamo al discorso dei due galli nel pollaio. Secondo me a livello di battaglie, tensione e soprattutto di audience ce ne sarebbero delle belle. Io ci metterei la firma per vedere Acosta e Marquez in Ducati nel 2027 o Acosta e Marquez insieme in una squadra. Sarebbe un grandissimo spot per la MotoGP e Liberty Media, dato che bisogna ritrovare gli ascolti e i numeri. Sul web gira molto questa affermazione in cui ci si chiede se Pedro Acosta sia il Max Verstappen della MotoGP, e io sono d'accordo. Stiamo facendo molti paragoni con la Formula 1 in questo video, ma a me la Formula 1 non mi piace e chi mi segue dagli inizi lo sa benissimo e non entra in questo discorso. Chiaramente leggo i risultati e quando capita la guardo, ma non mi piace e chiudo subito il discorso. Però qualche video, dato che comunque questo è un canale di motorsport incentrato sulla MotoGP, si potrebbe fare, non lo escludo chiaramente, così come la Superbike, no? Comunque, dicevo che secondo me il paragone con Verstappen ci sta non solo perché hanno la Red Bull in comune, ma per vari motivi. Il primo è che Pedro Acosta è un fenomeno, è il mio pilota preferito della MotoGP e io mi sono innamorato di lui già dalla prima volta in cui l'ho visto. Quando ha vinto quella gara in rimonta dalla pit lane in Qatar ho detto: questo qui è uno che ha qualcosa in più degli altri, anche solo per come si destreggia in pista. Infatti lo ha dimostrato. In Moto2 per me avrebbe potuto vincere anche al primo anno se non si fosse fatto male nei test prestagionali, perché si vede che Acosta, proprio come Verstappen, è uno di quei fenomeni generazionali che va forte su
qualsiasi mezzo ha quel dono, ha quel talento lì come Rossi e Marquez, e il primo anno in MotoGP con una moto satellite che vabbè era praticamente quasi ufficiale, per poco il primo delle KTM, e in questo 2025 ha fatto bene a dire che ha perso un anno perché ha una moto che non gli permette di vincere, e alla KTM gli va di lusso che ci sia Costa, deve inchinarsi a baciargli i piedi o il manico del polso destro perché senza di lui erano sul baratro oltre alla crisi finanziaria. Pedro quest'anno ha fatto dei miracoli dopo che ha iniziato a sbagliare meno, perché quest'anno abbiamo visto e riconfermato il grande talento di Acosta, dove il pilota faceva la differenza rispetto alla moto. La KTM comunque ha rilasciato un video di recente dove era a Jerez per provare la moto 850 che vedremo in pista nel 2027, oltre alle nuove gomme Pirelli. Sicuramente è stata anche una mossa di marketing per far vedere che comunque l'azienda è attiva, secondo me. Oltre alla pubblicità di questo test non c'era tanto bisogno di far vedere che appunto si stava facendo un test. Ma comunque, un'altra similitudine con Verstappen è proprio il come sono arrivati nell'Olimpo. L'olandese è arrivato in Red Bull, in Formula 1, come un talento generazionale, uno di quelli che va forte con qualsiasi cosa che gli metti fra le mani, solo che non aveva la macchina da mondiale. Lui era molto acerbo e sbagliava molto, andando pure a commettere molti incidenti anche con altri piloti, però sempre col discorso del talento è andato a vincere una gara, la sua prima, quella di Barcellona da predestinato appunto. Quel giorno lì nacque una stella, poi chiaramente l'incidente fra Hamilton e Rosberg ha favorito tutto ciò, ma sono le corse e lui era al posto giusto al momento giusto, e poi con la Red Bull negli anni a venire ha sempre alzato il livello della macchina grazie al suo talento. Chiaramente non era al massimo della simpatia prima che vincesse il mondiale, a me non stava molto simpatico perché era anche abbastanza inculento in certe dichiarazioni, non mi piaceva più di tanto anche per certe manovre in pista, ma era un carattere dettato anche dalla fame di vincere a tutti i costi. Infatti da quando ha vinto il suo primo mondiale è molto cambiato come persona, è diventato più maturo, che ci sta, è tutto un processo. Poi vabbè, quel mondiale vinto ad Abu Dhabi per me è stato un furto clamoroso, il dio del motorsport deve un mondiale ad Hamilton, perché le situazioni che ci sono state sono proprio da film americano, sono andati a fare dei giri strani col regolamento, coi doppiati, che vabbè a me ha fatto venire il vomito. E Acosta è molto simile a Verstappen, come dicevo, per come è arrivato in MotoGP, perché non è sulla moto più competitiva e tira fuori delle cose che quella moto lì non permetterebbe di fare, e infatti non la merita assolutamente, merita di più. E ha questa fame di arrivare incredibile, proprio come Verstappen, sono quelli che vivono per quello. Guardate cosa fa Max su iRacing, cioè questo è il loro pane, e Acosta arriverà, ne sono certo, e sono convinto che lui possa essere uno che può aprire dei cicli vincendo per 4-5 anni di fila. Diciamo che il percorso che sta facendo Acosta è molto simile a quello che ha fatto Verstappen. Sicuramente c'è chi non lo vede come fenomeno generazionale perché si parla del fatto che cade, non ha ancora vinto una gara e va bene, però finché per me non è su una moto che gli permette di vincere, certi discorsi non si possono fare. Io sono convinto che Acosta su una moto, non dico da mondiale, ma che abbia un minimo di competitività per vincere, lui col suo talento la porta a un livello superiore. Tipo Marquez con la Ducati Gresini, perché ora Acosta con la KTM non può far di più. Questo è il massimo che può fare. Quello che abbiamo visto fino alla fine di questa stagione 2025 è il massimo risultato che Acosta può fare, perché la KTM senza Acosta, come dicevo, sarebbe completamente in un'altra situazione peggiore di risultati. Acosta ha fatto solamente il massimo, non può far di più. Max Biaggi lo ha paragonato a Kevin Schwantz e quindi chi c'era in quella generazione potrà dire sì o no, quindi fatemi sapere la vostra nei commenti sia su questo paragone che in generale su un possibile trasferimento di Acosta in Ducati. Però tornando sul discorso della mentalità e della fame di vincere, analizziamo queste parole di Jorge Lorenzo. Pedro un po' così, si allena tantissimo dalle 6 del mattino alle 8 della sera, è un animale. Marquez un po' così. Sì, mi ricorda molto a Verstappen perché sono animali competitivi, vogliono competere, vanno con la moto di motocross, vanno con la scooter, vanno con la supermotor, vanno con la de trial e vogliono sempre competere. Sì. Poi l'altro giorno gli ho fatto un'intervista a Pedro e gli ho detto a Aldeguer ho chiesto qual è il tuo sogno come pilota e come uomo, e come pilota mi ha detto vincere in MotoGP e come uomo avere 3 figli e una famiglia. E Aldeguer ha fatto e Acosta ha fatto io come uomo e come pilota vincere in MotoGP. Lui è... Questa è la differenza. Aldeguer molto forte, può diventare campione del mondo, però ancora secondo me non è un animale competitivo.
la sua ossessione ancora non è così forte di diventare campione. Invece Acosta è l'unico motivo per il quale si sveglia al mattino è diventare campione. E lo E diventerà. questo fa la differenza. Ayrton Senna era uguale, lui viveva solo per essere il migliore. Quando sei ossessionato e l'unica soluzione che hai nella vita è vincere, alla fine lo fai. Io sono d'accordissimo con queste parole di Lorenzo, perché Acosta, e lo vedo anch'io, si vede che è uno che pensa solo a quello, solo ad arrivare a vincere il mondiale, ed è quella fame di vincere, quella mentalità che serve ad ogni sportivo che vuole conquistare qualcosa, sia per la passione sia per gli obiettivi, ricalcando una generazione passata, perché Acosta si vede che è uno di quelli un po' pazzi, fuori dalle righe, che usa poco i social, ed è raro vedere questi sportivi ad oggi, perché anche io comunque avendo 23 anni sono di questa generazione di cui a volte non mi ci rispecchio e mi sento un po' più alla vecchia maniera. Vedo gli sportivi, ma anche altre cose in generale, di una generazione che vuole tutto subito, che non sa aspettare, che tutto sia dovuto e che sia molto distratta da altro. I social chiaramente hanno amplificato questa cosa, però sì, vedo molti sportivi che sono concentrati anche su altro e non pienamente in quello che fanno. Non che siano delle distrazioni, magari forse sì, però per come sono fatto io la vedo come Acosta, cioè puntare tutto lì senza pensare ad altro. È un'ossessione, ma è un'ossessione sana e giusta che porta del bene e non del male. Acosta è veramente un animale e io faccio il tifo per lui. Quelli che hanno questa mentalità, che se ne sbattono i coglioni di tutto e arrivano insieme ai grandi volendo scomodare dal trono senza arrivare in punta di piedi con spavalderia, non è perché gli stiano sul cazzo, ma perché è giusto così. Se uno vuole vincere non deve guardare in faccia a nessuno. Sono i migliori, infatti anche Marco Bezzecchi è un altro di quelli che stimo molto e insieme ad Acosta sono i due che mi piacciono di più di questa MotoGP. Acosta in Ducati non è l'unica bomba che ruota attorno al mondo di Borgo Panigale. Ci sono delle voci su Davide Tardozzi che potrebbe lasciare il suo ruolo da team manager a partire dal 2027, ruolo che occupa dal 2014 dopo che aveva avuto un'esperienza senza soddisfazioni in BMW. Da quello che si legge, ovviamente sono indiscrezioni e ripeto, non prendiamole per vere, ma facciamo solo dei commenti costruiti, è che negli ultimi mesi non sembrano esserci dei rapporti così belli con Gigi Dall'Igna. Il motivo? Perché sembra che i vertici della squadra non siano molto piaciute alcune dichiarazioni rilasciate da Tardozzi nel corso della passata stagione, in cui ha sostenuto come il team abbia compreso troppo tardi le esigenze tecniche di Pecco Bagnaia e dai piani alti è stato imputato che non c'è stata una gran comunicazione, un gran filtro fra le dichiarazioni di Bagnaia e quelle della squadra, e questo l'abbiamo notato anche noi quando leggevamo tutto in cui si vedevano due poli opposti. Questo è quello che scrivono i giornali, sarà vero o no? Sembra che comunque la cosa sia smentita da quello che filtra. Sicuramente non lo so, se Tardozzi dovesse lasciare la Ducati ci sarebbe una bella rivoluzione e un nuovo ciclo da aprire in vista del 2027. Si è già parlato dei suoi possibili sostituti, già il Totonomi è partito, fra Gino Borsoi, Manuel Poggiali, Michele Pirro che l'anno prossimo fa l'ultima stagione nel CIV con il suo team ed è pronto a immergersi in una nuova avventura a livello dirigenziale. E poi c'è Francesco Guidotti da dietro le quinte che io non sottovaluterei dato che è libero. Secondo me lui farebbe comodo e non poco a molte squadre che cercano un team manager, anche alla Honda se un giorno Alberto Puig dovesse lasciare. Guidotti secondo me è uno di quelli che non può star fuori da questo mondo e chi lo prende fa un bel gol. In ottica 2027, secondo me, Ducati starà ragionando anche sui nuovi possibili talenti da prendere oltre ad Acosta per vincere nell'immediato. Ne potrebbe fare uno anche in stile Fermin Aldeguer e sto parlando di David Alonso. Si è già notato il corteggiamento di Gigi Dall'Igna durante questa stagione, oltre a vari complimenti che ci sono stati. Questo mi fa pensare che è tenuto ben d'occhio dai vertici Ducati e magari possiamo aspettarci una firma di un precontratto nel 2026. Non dico già per la stagione 2027, ma una firma per accaparrarselo e magari tenerlo un anno in Moto2 anche nel 27 per poi farlo arrivare nel 28 se non dovesse vincere il mondiale in Moto2 il prossimo anno. Alonso, come sapete, un po' mi ricorda la parabola di Acosta.
Ovviamente è tutto fantamercato e siamo solo a delle ipotesi che però ci piacciono, perché arriveremo ad un punto il prossimo anno in cui diremo che il mercato piloti sarà più interessante del campionato in sé. Speriamo di no, ovviamente, perché vorrà dire che sarà un'altra stagione noiosa e scontata, però sicuramente già in questi giorni di fine 2025, nei primi mesi del 2026 e soprattutto nella pausa estiva ne vedremo delle belle anche con questa nuova rubrica del canale chiamata Lato Mercato. Quindi se vi piace fatemelo sapere nei commenti e per non perdervi nulla iscrivetevi al canale e attivate la campanella delle notifiche che è molto importante. Ci vediamo presto per un nuovo video. Ciao!